Con il plauso facile, la mente è stata la grande meritrice della mia vita, accopulato con me per anni e anni, applaudendo le mie prestazioni, con il plauso facile della prostituta. Mi portava su e giù per i gradini dell'io, dove stagnavo senza mai ascendere. Facevo prediche sulla cultura e le ideologie, mentre la mente ingrassava con lo strepito delle mie depressioni. Miserabile io! Poteva intenderlo anche un cretino che la mente mi rubava la vita. Commento La mente non ti ruba solo la vita, ma le vite, fino a che non comprendi che la devi usare per fare la spesa e poi vivere di sentire.